Amici appassionati di futsal, buonasera e ben ritrovati. Il saluto vi arriva dalla pala del Mauro di Avellino. Posticipo della 21esima giornata della Serie A, quinto e derby tra Sandro Abate e Napoli, una partita fondamentale per entrambe le squadre. La Sandro Abate che continua la sua rincorsa ai playoff, Napoli che invece vincendo stasera potrebbe balzare momentaneamente al secondo posto in classifica. Fischio che arriva in questo momento, il primo possesso lo gioca la Sandro Abate. È stato un po' lento nell'esecuzione Abate, che si è fatto rimontare da Guillermao. Sfumata la prima potenziale occasione di questa partita. Everton calcia, la conclusione deviata. 19 minuti 15 secondi, ci ha messo 45 secondi a sbloccare il derby la Sandro Abate con il gol di Everton. È 1-0. Altra imbucata dentro per Guillermao, la lascia lì nuovamente per Borruto che calcia. Ducci fuori causa. Bello buono, occhio qui al break di Dimas che calcia in diagonale. Maltauro trova Galletto. 1-0 Sandro Abate per il momento. Sandro Abate che attacca con Alex che calcia in diagonale, la parata con i piedi. Guillermao, sempre su di lui Victor Mello, prova a girarsi Guillermao che calcia. Dimas salta secco Bortoletto, prova ad imbucare dentro per Alex che si scansa, poi dopo il rimpallo arriva Dimas che la spinge in porta, raddoppia la Sandro Abate. 8 minuti 34 secondi. Dimas prova a sprintare, la mette dentro per Alex, il tocco per Galletto che cestina. Bolo in avanti, Pelesigno dimenticato dalla difesa della Sandro Abate, prova ad imbucare dentro, Bolo a riconquistare, ha spazio per aprire il sinistro, lo fa in questo momento, gran parata di Ducci e poi sulla ribattuta prova a lottare Guillermao, ma ancora molto attento Ducci. Si allontana dal punto di battuta Bolo che poi la tocca per Cino che arriva in corsa, apre il destro. Galletto scambia proprio con Alex. L'imbucata dentro per Maltauro che si gira e calcia. Alza la testa, vuole il pallone profondo per Maltauro che vince il rimpallo con Bello Buono che poi prova a rimediare, ma alla fine arriva un clamoroso autogol del Napoli con Cino che la fa carambolare. Adesso torna in campo su di lui Victor Mello che cerca l'anticipo, Guillermao lo batte ma arriva ancora in uscita Ducci. Bolo, l'imbucata dentro per Guillermao che vuole Perugino che va a calciare ancora una volta Ducci. Napoli butta via il pallone in uscita, occhio a Everton che arriva, calcia e colpisce il palo ad un passo dal 4-0 la Sandro Abate, non riesce a tenere vivo il pallone, occhio al recupero di Grasso che riesce a tenerla in campo, Dimas per un attimo, pallone per Guillermao, arriva Ducci a salvare su Guillermao. Ducci prova ad andare al rilancio lungo, la chiusura di testa di Grasso, il tocco di Dimas, arriva la sirena conclusiva, vanno in archivio i primi 20 minuti al Pala del Mauro di Avellino con la Sandro Abate avanti 3-0 sul Napoli, via al secondo tempo al Pala del Mauro. Pallone in avanti per Victor Mello che ha spazio per calciare e va in diagonale ad 1 centimetro dal 4-0. Prova a restituire il pallone a Lucas Bolo, bella chiusura di Abate che prova a far correre Everton, un paio di rimpalli, pallone che rimane giocabile per il Napoli. Bolo dentro da Guillermao che prova ad alzarlo per Cino che di testa la spinge in porta. È il gol del 3-1, il Napoli riapre la partita. Everton prova a scavalcare Bello Buono e scheggia la traversa. Scambia con Abate, prova ad andare Dimas, le finte, la conclusione mancina in due tempi Bello Buono. Adesso il Napoli che prova ad attaccare a testa bassa, Bolo calcia, Ducci. Dimas che preferisce ragionare e transitare per i piedi di Everton che prende la corsia centrale, scappa Everton. E allora controtransizione della Sandro Abate con Alex che calcia, Bello Buono che para, sta provando ad attaccare ma concede, continua a concedere qualcosa alla Sandro Abate. Pallone scodellato, Denerra al volo, pallone sul secondo palo per Pelesigno che colpisce il palo e poi Denerra sulla ribattuta. Riconquista il Napoli con Pelesigno che apre per Salas che va sul secondo palo. Perugino calcia a botta, prova ad arrivare sulla respinta, prima di lui Bello Buono, bravo il portiere del Napoli e della Nazionale. Eccolo ancora il numero 2 che prova ad andarsene a calciare, bella giocata di Pelesigno, diventa buono per Yuri Bello Buono, ancora Guillermao, la lascia lì per Borruto che arriva, prova con la punta del piede sinistro,
L'imbucata dentro, Victor Mello in anticipo, Dimas di prima da Alex che può sfidare in 1 contro 1, Cino prova ad andare, Alex, conclusione, bello buono, è lì, ripartire da una rimessa laterale mentre ci avviciniamo a grandi passi, sta volando letteralmente questo secondo tempo, siamo quasi arrivati alla metà della seconda frazione. Guillermao prova a girarsi, difende il pallone, offre a Bolo, giocattona di Guillermao, tappin di Bolo, non c'è nessuno in porta ma Maltauro riesce ad arrivare sul pallone. Occhio a Galletto, la sterzata, Galletto! Grande giocata di Galletto! Arriva il gol della Sandro Abate. Voglia sui due lati del campo, era stato pericoloso già in almeno 2 o 3 circostanze. Occhio qui che non c'è fallo, la conclusione di Galletto deviata! Bello buono scavalcato e in 20 secondi la Sandro Abate trova anche il gol del 5-2. Cino scambia con Ciolito Salas che porta il pallone, pensa alla conclusione, l'effettua col sinistro, ma arriva dopo la parata di Ducci il tappin di Guillermao, quasi a portare il pallone e a chiamare il movimento di Everton. Salas calcia sul secondo palo, c'è Borruto, 5-4, il Napoli si rifà sotto. Cino è bravo a girarla di prima per Bolo, si apre il campo per il Napoli, Guillermao, poi Borruto in qualche modo si salva la Sandro Abate, senza portiere il Napoli, scivola però Dimas, il pallone diventa buono per Bolo che apre il sinistro. Dimas chiude in rimessa laterale, ricordiamo che il regolamento prevede 2 minuti di inferiorità numerica dopo l'espulsione. Occhio qui a Bolo che taglia centralmente, batte Ducci e il Napoli impatta il derby a quota 5. Tormello, occhio che si è aperto il campo per Dimas che prova a spingere la transizione, va da Everton, bello buono tocca ma non basta e la Sandro Abate si riporta in vantaggio, apre per Cino che va dentro da Borruto, Ducci per un attimo, poi Alex prova con un pallonetto, Cino non riesce a tornare in porta e Alex si inventa il gol del 7-5 a 2 minuti e 50 dalla fine. Bravo Eve! Pallone sul secondo palo, Ducci per un attimo, il pallone è buono, Borruto, Guillermao, alla fine arriva Cino, riesce in qualche modo a recuperarlo, Everton, c'è sempre Cino in porta, Everton va da Alex che fa sedere Cino, non riesce a girarla in porta, grande parata di Cino, assalto del Napoli che deve recuperare 2 gol per strappare almeno un pareggio qui al Pala del Mauro, successo che sarebbe pesantissimo per la Sandro Abate. Borruto calcia, Ducci para, rimessa laterale, Cino porta il pallone, lo offre a Salas che va dentro da Bolo, pallone dentro e Borruto praticamente la toglie dalla porta, clamorosa occasione per il Napoli. Fanno festa in campo i giocatori della Sandro Abate, fischio finale, la Sandro Abate vince un derby pazzesco contro il Napoli e lo fa per 7-5.